Stupidera time! C'era una volta un re, con rari poteri, poteri, sterco rari. Ho visto un palazzo d'oro e senza cessi, dove correre a piedi nudi tra gli escrementi, dove prendere ogni genere di malattia veneria. Niente bagni, saranno banditi dal regno. Ah, schifo l'acqua! Pensi sia difficile non lavarsi per una settimana? Provaci per un anno. Puzzerai? Sire, il popolo vuole il bidet. Vogliamo il bidet! Fattaci lavare! Fuoco! Fatti da tutto quello che vuoi. Voglio un clistere, cazzo! Che odori di vulva. Credi che non sappia del contrabbando di salviettini umidificate? Che fai? Rinfresco il boschetto. Facemi il culo.